buonasera a tutti. Eccoci qua per fare il punto sui mercati finanziari come ogni settimana. Io sono Mario Fumei, consulente finanziario, e vi parlo dei fatti più eclatanti che sono accaduti durante la settimana e che possono avere un effetto poi sui nostri risparmi e investimenti. Direi che il fatto più interessante della settimana è stato il consolidamento del dollaro al di sopra di 1,03. Il dollaro, non so chi l'ha visto e probabilmente l'avrete notato che era andato a 0,96. La discesa del dollaro fino a 1,03 è dovuta soprattutto al dato sull'inflazione americana che è emerso verso il 10-11 novembre, che è stato inferiore alle attese, innestando e facendo pensare agli operatori e agli investitori che probabilmente la Federal Reserve nell'aumento dei tassi di interesse sarà meno aggressiva. Questo ha dato un notevole beneficio a tutto il mondo delle obbligazioni che sono salite di valore con ovvia discesa dei rendimenti. Anche il mercato azionario si è comportato abbastanza bene. Noi abbiamo avuto nella settimana anche il collocamento del BTP Italia, che ha avuto un grosso successo collocando più di 12 miliardi di titoli fra istituzionale e retail. Il fatto più eclatante e anche proprio poco prevedibile che è successo nella settimana è stato il fallimento di FTX. FTX è un exchange trader su criptovalute, quindi un broker finanziario che opera sulle criptovalute e quindi favorisce gli scambi dei clienti che vogliono operare in questo settore. Aveva degli investitori estremamente importanti, valeva 26 miliardi i primi di gennaio, i primi di novembre valeva circa 16 miliardi, in 10 giorni ha chiesto fallimento, ha chiesto Chapter 11 americano, perché è un broker americano asiatico. Come è accaduto? Beh, è accaduto perché il broker faceva anche investimenti per se stesso tramite una società collegata, investimenti in criptovalute, andando a leva e quindi aumentando il volume dell'investito nonostante restasse uguale quello versato, e questo ha causato, con la fortissima discesa, possiamo vedere il grafico del Bitcoin che è passato da 70.000, è passato come vedete a 16.000, ha causato delle perdite mostruose che hanno causato un buco di circa 30 miliardi di dollari, si parla, fra questa e società collegate sempre correlate a FTX, e che ha causato perdita agli investitori perché FTX aveva usato i depositi che aveva di Bitcoin e criptovalute per fare garanzia per la sua leva finanziaria. Ecco, io ho finito e vi auguro una buona serata e alla prossima settimana.